Gloria, gloria Signore. Gloria, gloria a Dio per sempre. Gloria per la vita. Ti ringraziamo per la vita. Ti ringrazio per tutti che hai fatto per noi. Ti ringrazio nostro Padre. Ti ringrazio per un altro giorno meraviglioso. Ti ringrazio Spirito Santo. Ti ringrazio Spirito Santo per la nostra famiglia. Ti ringrazio per nostro Creatore. Ti ringrazio per tutti. Grazie Spirito Santo. Invito lo Spirito Santo a prendere il controllo proprio ora. Con nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Allora vi porto saluti del Signore a tutti che mi stanno guardando adesso. Dio ti benedica a tutti. Allora, mio nome mi chiama Cherry Ojakilome, un ministero del Vangelo di Dio. Dio ti benedica a tutti. Sono qui per predicare la parola di Dio. A chi mi stanno guardando adesso. Per incoraggiarti. Dio ti benedica. Dio ti benedica. Allora, prima di tutto, leggiamo la parola di Dio. Leggiamo la parola di Dio. Leggiamo libro di Michea, capitolo 7, verso 8. Scusa. Capitolo 7, verso 8. Capitolo 7, verso 8. Allora, leggiamo insieme. I nostri nemici non hanno motivo di ridere di noi. Siamo caduti, ma ci rialzeremo. Siamo nell'oscurità, ma il Signore sarà la nostra luce. Allora io ripete, leggere. Libro di Michea, capitolo 7, verso 8. Dice: i nostri nemici non hanno motivo di ridere di noi. Siamo caduti, ma ci rialzeremo. Siamo nell'oscurità, ma il Signore sarà la nostra luce. Questa è la parola di Dio. Amen. Allora, per grazia di Dio, ti piacerebbe parlare di ciò che titolo Mi alzerò. Amen. Ora, proprio in questo versetto 8 che abbiamo appena letto, la Bibbia dice che non gioire contro di me, nemica. Che cos'è il nemico? Il nemico è qualcuno o qualcosa contro qualcosa. Quando cado, risorgerò di nuovo. Sure. Quando cado, risorgerò di nuovo. Ciò che è caduta, la caduta è quando qualcuno è terra. O affonda. Amen. Ora, quale è la parola sorgere? La parola sorgere è muoversi verso l'alto. Quando mi siedo nelle tenebre, il Signore. Quando mi siedo nelle tenebre, il Signore sarà una luce per me. Cos'è l'oscurità? L'oscurità è l'assenza di luce. Ora, chi era la persona che parlava qui?
Chi era la persona che parlava qui? In questo verso che abbiamo appena letto. Il profeta Michea che stava parlando. Il profeta Michea era quella persona che parlavano. Perché lui parlava? Perché questo uomo parlava nel modo in cui parlava? Perché l'uomo soffriva. L'uomo, profeta Michea, soffriva. Per quello lui parlava come lui parlando. Amen. L'uomo Michea era in una fase di confusione. Era in una fase di confusione. Era profondamente. Lui era profondamente dispiaciuto. Lui era profondamente dispiaciuto. Per quello lui parlava così. Michea si lamentava delle circostanze. Lamentava delle circostanze, della sua situazioni. Per quello che lui parlavano così. Amen. Allo stesso modo, tu non lo so chi io sto parlando. Non lo so chi io parlo con adesso. Non so che c'è tante persone che c'è la vita così. C'è situazioni che non andavano bene per tante persone questo periodo. Allo stesso modo, tu, quello uomo, quello donna, quello giovane che mi sta ascoltando adesso, che mi sta guardando adesso, io sono qui per incoraggiarti, come parlato profeta Michea, anche sono qui, io ho preso sue posizioni per parlare con qualcuno. Quando cade tu alzerò. Amen. Non conosco l'area in cui sei caduto. Io non lo so quale area tu è caduto. Tu è caduto. Vengo a incoraggiarti con questo messaggio. Puoi fare come Michea. Vengo qua. Io ho venuto qua adesso per incoraggiarti qualcuno che soffriva come Michea. Che soffri come Michea. Sono qui per incoraggiarsi. Così tu posso fare come ha fatto lui. Tu posso pregare come ha pregato lui. Lui guardava Dio. Amen. Michea ha detto non gioire mio nemico. Non importa quante volte devi essere caduto. Questo non importa. Non importa quante volte tu essere caduto. Non importa. Non essere dubbato. Tu non devi piangere. Tu non devi arrabbiarti. Tu devi solo guardare Dio, basta. Perché Dio c'è soluzioni. Dio non ti ha lasciato mai. Dio non ti ha abbandonato mai. Abbi fede in Dio. Abbi fede in Dio. Risorgerà. Amen. E quinto, il tuo momento. Questo è la tua stagione. Questo momento io sto parlando con te. Questa è la tua stagione. Amen. Non so quelle aree in cui sei caduto. Potrebbe essere l'area del tuo lavoro. Potresti l'area del tuo affari. Non so quale area tu hai caduto, però sono qui per incoraggiarti. Potresti l'area tuo lavoro per questa pandemia. Forse tu hai perso il tuo lavoro per causa di pandemia. Per quello tu è caduto. Però sono qui per incoraggiarti te. Ma la parola di Dio detto nel capitolo 60 di Isaia, leggiamo insieme. Isaia: e la gloria del Signore è sotto
su di me, risorgi e risplendi nel nome di Gesù Cristo. Amen. Leggiamo assieme cosa ha detto. Io adesso leggi parola di Dio, Isaia, del libro di Isaia, capitolo 60, verso 1. Alzati, Gerusalemme. Alzati, chi mi sta guardando adesso. Alzati questo uomo. Alzati questo donna. Alzati questo giovane. Chi mi sta guardando adesso, alzati. Alzati Gerusalemme. Brilla di luce, perché la gloria del Signore risplende su di te e ti illumina. E ti illumina. Questa è parola di Dio. Ma Isaia 60, capitolo 60 di Isaia, e la gloria del Signore è sotto su di me. Risorgi e risplendi nel nome di Gesù Cristo. Io prego per qualcuno adesso. Io prego per chi mi sta ascoltando. Io prego per chi mi sta guardando adesso. Io prego per te adesso. Che Dio ti rafforzi. Che Dio ti rafforzi per risorgere nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Che Dio ti rafforzi con il nome di Gesù Cristo. Amen. Proprio nel modo in cui lo disse il capitolo 60 di Isaia, stai risorgendo. Tu stai risorgendo. Tu stai risorgendo. Questo è tuo stagione. Tu stai risorgendo. Questo è la tua stagione. Tu stai risorgendo e brilli nel nome di Gesù Cristo. Amen. Quindi questa è la fine del mio messaggio per oggi. Amen. Come tu hai ascoltato questo messaggio, Dio ti benedica, tua vita cambierà. Tua vita cambierà. Dio deve aiutare te, Dio deve alzare te ancora. Dio ti benedica, tutti che mi stanno guardando adesso. Amen. Allora vedremo la prossima volta. Per grazia di Dio. Amen. Preghiamo. Chiudi l'occhio. Preghiamo. Signore, ti ringrazio per la tua parola che abbiamo ascoltato oggi. Che le anime siano benedette con questo messaggio. Nel nome di Gesù. Amen. Possano la tua bontà e misericordia continuare a seguirci nel nome di Gesù. Amen. Amen. Dio ti benedica a tutti ancora. Dio ti benedica a tutti ancora. Ti vuoi tutti bene, ma Gesù Cristo ti voglio tanti più bene di me. Dio ti benedica. Shalom. Ci vediamo prossima volta. Dio ti benedica.